Carro Scemo Scemo Dai che te faccio la foto Dai che te faccio la foto C'è un problema, non posso lasciarla accadda Perché? Perché non posso Dai un po' di fila amore Ecco Cara, bella lì Dai che te faccio la foto E subito la foto E subito la foto E subito la foto Che vuole la pizza No?